alla tua amata, la mattina al lavoro, il poverizzo al telefono e la sera subito a letto e così la giornata è passata. Questo è il nostro dolce pensiero, un augurio davvero sincero, perché sia meno difficile quest'anno che passerai fuori e perché tu abbia con te ricordo di noi. Bella! Bella! Bacio, e bacio. Bacio! Bacio all'amata, che la devi pensare tutti i giorni. A letto presto.